Ciao amici, oggi abbiamo qua la cassa speaker di Xiaomi Bluetooth 4.2 di seconda generazione, molto diversa rispetto alla precedente. Come vedete c'è anche l'attacco AUX, qui invece abbiamo la micro USB e qua in alto il tasto d'accensione e i tasti volume. Le casse si trovano in questa posizione, ce ne sono due, questo modello ne ha due. Come vediamo è ben costruita, la parte laterale è in metallo, tranquillamente portatile, molto bella in questa colorazione bianca. Penso che ci sia solo in colorazione bianca questa versione. Per quanto riguarda le caratteristiche andiamo a vedere. Compatibili con Android e iOS. La potenza di uscita è 5 watt, come ho detto prima le casse sono 2, la frequenza va da 100 Hz a 18 kHz, la tensione di ricarica è 5 volt e la batteria è 1200 mAh, tempo di ricarica 3 ore, autonomia 10 ore. Le dimensioni sono 15,45 cm, cioè volevo dire 15 cm,45, 6 e 2,45. Sentiamo un po' adesso come si sente, ragazzi. Andiamo ad accoppiarlo. Adesso andiamo a sentire come si sente dalla cassa un brano musicale. Brano cinese. Direi che si sente benissimo. Ho dovuto rifare il brano perché ho messo un brano di Enrique Iglesias con Romeo e c'era il copyright, perciò ho detto, invece di mettere il solito brano di Ramazzotti, mettiamo un brano cinese, magari il copyright non c'è. Si sente veramente bene. Cosa ne dite? Direi ottimo. Ragazzi, fantastica.
fantastica. Xiaomi fa veramente degli oggetti da un design veramente bello e funzionano alla grande. In questo momento questa cassa la trovate in offerta a 21,90. Prima costava di più, io l'ho pagata mi sembra 24 col coupon, vedete voi. Spegniamo. Veramente ben costruita. Ve la consiglio, ragazzi. Poi sinceramente ve la potete, se non avete il Bluetooth in macchina, ve la potete anche mettere in macchina sul sedile e sentite da Dio. Potete, con questa, adesso non mi ricordo se l'ho detto all'inizio del video, potete rispondere alle chiamate, non solo la musica. Rispondete alle chiamate, vi sentono tranquillamente, va bene in macchina, va bene in casa. Dovete essere non oltre una distanza di 10 metri sui piedini per appoggiarlo, per renderlo stabile, di gomma. Ottima. Poi quando lo collegate tramite Bluetooth, adesso vi faccio vedere, viene fuori anche l'indicatore della batteria. Allora riproviamo a ricollegarlo. Adesso vi faccio vedere. Vedete questo? È l'indicatore. Come nella cuffia, nelle cuffie, classiche cuffie che si mettono all'orecchio della Xiaomi, anche questa ha l'indicatore della batteria. Altro da dire? Fantastica. Ragazzi, io ve la consiglio questa cassa. Ce n'è un'altra che è un pochino più grande di questa, che ha più o meno la stessa forma, c'ha 4 casse, però costa, ragazzi, dalle 80 alle 90 euro. Meglio questa, sinceramente, e poi è anche un po' più grossa. E poi ce ne sarebbero anche altre cilindriche. Comunque io adesso ho questa, me la sono acquistata personalmente perché la volevo. Ok? Ragazzi, prossimamente dovrebbe arrivarmi il Redmi 4A, 2 GB di RAM e 16 di ROM, nella colorazione Gold, con la globa stabile, preso per un'amica. E poi mano a mano altre cose. Spero. Poi ho dei cellulari vintage da recensire, anche molto belli, che si trovano non tanto facilmente. Questi cellulari li vedrete solo sul canale, logicamente, Tecno Device. Invece, per quanto riguarda tutti gli altri prodotti che avrò Xiaomi, li caricherò in entrambi i canali, ma i prodotti che non sono Xiaomi saranno solo su Tecno Device. Poi seguite la mia pagina Facebook Mondo Xiaomi, che lì avete i link con tutte le offerte di tutti i prodotti che esistono, mi raccomando. E iscrivetevi anche ai miei gruppi, che sono sotto in descrizione di ogni video su entrambi i canali.
su Mondo Xiaomi ci sono alcuni gruppi, su Tecno Device degli altri, però sono tutte e due miei. Ciao ragazzi e al prossimo video!